sua mamma è brutta, suo padre comunque è a chi piace Violetta e se volete venire qua a fare una testa No, no, non l'ho registrato tutto quando dicevi Cazzolchi Vai Cazzolchi ha inventato Violetta, suo padre è brutto, sua madre è anche lo stesso e se volete avere un corpo a corpo, sono qua che vi aspetto abito a tutti i borsi, via Sanese numero 10 e se volete fare un corpo a corpo, io sono qua, vi spacco la faccia Fugiti, fugiti a te Violetta Nulla ascoltate, non fa nulla, Violetta è bellissima Violetta fa tutto come la troia, come la troia di sua madre Forse farà schifo lui